Poi io sgrido Peppe perché il tappeto è tutto stropicciato. Non è Peppe, è Pippo. Pippo? E che sta giocando col cuscinetto. Pippo? Pipì! Pippo? Per questa sera ho fatto riso con salsicce e peperoni. E il peperone giallo, quello che ho comprato oggi. E mi piace molto, condito con le spezie messicane, quelle del Lidl. Però ne ho messo un po' troppo. Ho messo un po' troppo perché era abbastanza piccante. Questo qua, Tex-Mex mix speziato, ma comunque buono. Mi bevo il mio tè caldo serale. Che sono? Ah, sono le 9:15. E mi metto ad editare video. Oggi la giornata è iniziata male, nel senso che mi alzo, c'era vomito in tutta casa, ma vomito, non vomito di cibo, vomito di bave, liquido, acqua. E era stato Pippo. Sono sporca sul braccio perché ho messo via legna. E mi alzo, quindi trovo tutto sto casino. Pippo, ma poi anche Pepe. E Pepe, lui quando vomita ne tira ovunque, cioè non sta fermo in quel posto. Sì che là mi è venuto un crollo totale psicologico. Quindi sì, oggi è stata una mattinata, poi vi ho detto, boh, per sfogarmi me ne vado fuori a mettere via legna, che Franz mi aveva preparato il furgone. Non c'è luce, lasciate perdere la roba stesa. Ieri siamo stati a Belluno, ho preso solo questi calzettoni dai cinesi, siamo andati dai cinesi dopo tanto, in quel negozio non ci andavamo da anni. 5,90 € ho preso questi calzettoni, che li ho sempre visti, termici, non sono termici. Questi qua quando c'è il vero freddo non servono assolutamente a niente, però erano carini. Per stare qua in casa mi vanno più che bene. All'emisfero invece ho preso un bel maglione abbondante, e 25,99 €, 26 euro. Mi piace perché mi ricorda molto quella maglia che usavo sempre, che adesso ormai è piccola. Eh sì, è bella abbondante, ma a me piace, perché considerate che, vabbè, questa qui è di pile, ma è sottile. Se io volessi indossarla con una maglia un po' più grossa sotto, ed è fatta così. No, no, è giusta, per i fianchi è giusta. Toh. Devo buttarla a lavare. Bella. Ah, le tasche non hanno la cerniera. Non l'avevo vista sta cosa. Poi ce n'era un'altra che mi piaceva. C'era sta maglia di pile di questo colore bellissima. Però anche quella costava sui 20 e qualcosa euro. Però ho detto intanto prendo questa. Le mie ferie sono praticamente finite perché domani rientrerò al lavoro. E cosa c'è oggi? Il sole. C'è un sole che... Cioè, io rientro al lavoro e fa bel tempo. Tutta la settimana di ferie, pioggia, pioggia e pioggia. Sto vedendo adesso che c'è una ragnatela enorme che non avevo mai visto. Eccola lì. Si dovrebbe vedere, sì. E la mette anche a fuoco? No. A rate la mette a fuoco. Ti stai lavando? Perché ti lavi? Sei sporco? Mamma mia, che sporco che sei. Dove vai? Codino alto? Dove vai? Bibì, cosa fai da sotto tu? Bibì. Vabbè. Comunque mi chiedete di Pippo, Pippo sta bene, si è ripreso bene dall'operazione. Vero? Eh sì, sì. E mangia sempre cibo secco. Sì. Anche Pepe. Ah, sì, come Panna, che si metteva sempre al sole. Boh, sono le 10:47 e devo fare colazione. Cosa c'è? Eh? Cosa? Cosa c'è? Cosa? Ma tu brontoli solo.
Hai già mangiato. Non puoi mangiare altro. Non puoi. Pepe. Ho detto dobbiamo documentare questa cosa perché stiamo passeggiando come due turisti. Stiamo andando giù al lago a San Vito, che c'è tipo una mostra di auto Modificate. sì, modificate, Germania, ma non so cosa. Non ci sono quelle americane purtroppo, che sono quelle più belle. E stiamo facendo una passeggiatina che io facevo quando andavo a scuola, alle medie, perché venivo qua giù al lago a giocare a tennis durante le ore di educazione fisica. E quindi facevamo questa passeggiatina qui un secolo fa. No, fa Oh, caldo. sei vecchia allora. Sono vecchia. E non è che tu sia tanto più giovane, anzi, anzi, che bello. Ecco il lago di Mosigo, il famoso lago della serie Un passo dal cielo. Infatti, se notate, la via c'è la scritta polizia allo chalet al lago. Beh, è strano vederlo di questo colore È così pulito. e così pulito, ma per i film questo è altro. Bello, pulito, tutto ordinato, stupendo. Andiamo. Perché i miei gatti, quando io non ci sono, quando Franz non c'è, lavorano. Potessero spostare i mobili, lo farebbero. Già il tavolino è spostato. Ma sei stato tu, sai? Sì, sei tu che sposti sempre tutto. Così, ordine. Sono andata via che la casa era perfetta questa mattina. Ecco, sono appena tornata dal lavoro perché è stata un po' lunghetta oggi. Come rientro al lavoro è stato impegnativo. Allora, vi dirò, oggi è una bellissima giornata. Chiaramente io rientro al lavoro e c'è un sole che spacca le pietre, fa caldo, sembra di nuovo estate quasi, senza il quasi. Sì, io sono vestita, ma si sta molto bene di fuori. Questa settimana sarà a casa Franz. Bellissimo. Io volevo andare a fare qualche gita, qualche camminata, portarvi sul canale qualcosa di diverso. Non sono riuscita a fare niente, tranne pulire casa. Comunque, adesso sistemo la casa perché è un caos totale e già sistemare la casa ci vuole parecchio, poi devo far da mangiare e il tempo vola e il sole mangia le ore, chiaro? E poi adesso il sole tramonta molto prima qui, quindi non mi piace questa cosa. Ma cosa sto facendo oggi? Sto preparando il pranzo, però c'erano queste 2 zucchine in orto, adesso le sto tagliando, tagliata a metà e taglio a fettine e metto in friggitrice qua dentro, condisco un pochino e mi mangio le zucchine.
A Franz puoi farci la pasta volendo, però io non voglio mangiare pasta. Adesso decido. Comunque anche oggi non sono arrivata a casa tanto presto. Alla fine era l'1:30. Quindi adesso sono le 2. Vediamo. Si mangia sempre tardi, come i signori. Sempre. C'è micio bue grasso. Passeggia.